parlare con te un pochino. Con piacere. Perché, dunque, Giacomo è tanto un po' che non ci vediamo, ma io nel frattempo continuavo a ricevere cose, allora vogliamo rivedere Rondinella, vogliamo sentire le cose. Ah, tra l'altro l'ultima volta che sei stato qua, tra l'altro c'è stato un mezzo parapiglia, perché c'era chi c'era? Milva mi pare che cantasse, no? Sì. Cantavo Sole Mio e tu dicesti, ma secondo me va cantato in un'altra maniera. Sì, ma simpaticamente, Sì. però non era un rimprovero, per l'amor di Dio. Milva rimane quella grande cantante che è. Io dicevo soltanto Napoli, ecco, Napoli, non so, io Sole Mio la vedevo in un altro modo, insomma, Sì. come era un po' tragica la faceva, insomma, poi ormai poi tutto... io mando un bacio a Milva, veramente, sinceramente. Allora, senti, detto questo, io voglio dire, ma tu sei messinese proprio. Ti spiego subito, Paolo. Mary Mafalda era tua mamma, giusto? Sì. E Cicillo Rondinella mio padre. Che era un bravissimo, tra l'altro Cicillo era un cantante straordinario. Una brava attrice e un bravo attore. Io sono figlio d'arte. Sì. E quindi papà e mamma si trovavano a Messina, mamma era incinta Ti di aspettava? me, chiaro, mi aspettava e mi partorì a Messina. Sì. Poi sono tornato a Messina dopo 20 anni, da ufficiale, perché io studiavo per capitano a lungo corso praticamente, come sai, quindi, e quindi come, la nascita è un caso, sono le origini che contano. Io sono di origine napoletana di ben 4 generazioni, quindi mi vanto, sono orgoglioso, estremamente orgoglioso di essere napoletano. Meno male, anch'io sono contento che tu lo sia. Però felice di aver respirato la prima boccata d'aria in Sicilia. E poi è tutto, siamo tutti della stessa barca, per cui non è una cosa, un punto o l'altro non ha importanza. Sapete che mi fanno ridere? Sai chi mi fa ridere? Le persone quando ti dicono, per esempio, io sono, non so, metti una regione qualunque, da 10 generazioni. Mi viene sempre voglia di dire, ma che ne sai tu se la tua bisnonna una volta un cornino non l'ha messo a... no, adesso è per dire, no, come facciamo a saperlo? Allora, adesso senti, una cosa, c'è stato un putiferio che ho visto che era successo con te, mi dai un attimo quel giornale, grazie. Guardavo ieri, risfogliavo, pensa, senza le combinazioni, sfogliavo sulle sue canzoni, quanto c'è di vero nello scandalo Rondinella, aveva detto Sorrisi e canzoni, no? Ecco, 40 anni fa. Perché pare che tu sia andato alla trasmissione radio, qui dice, sei arrivato lì e poi hai detto, io volevo cantare un'altra canzone, ma adesso mi obbligano a cantare questa canzone e quindi io vi dico che a me non interessa ma la canto lo stesso. Com'era? No, sarò sintetico perché il discorso è lungo, senza i dettagli. Dunque, al Festival di Napoli io cantai una canzone che si chiama Basta amore per campare. E io pregai la direzione alla Rai a Roma di per cortesia. Scusa, quanti festival hai fatto? 7 ne hai fatti? Quasi tutti. Quindi pregai di farmi cantare questa canzone. Ebbi l'autorizzazione, va bene? Che cosa successe? Qui devo fare il nome di un tuo collega per forza, di Mike Buongiorno. Entrai in trasmissione sicuro di cantare questa canzone, no? Appena iniziai venne Mike fuori, no, dice Giacomo, questa canzone non la devi cantare, perché io nel programma ho un'altra canzone. Ma dico, guarda Mike, che io ho avuto l'autorizzazione, poi da Roma, poi l'hai sentita, l'ho provata una volta per le luci, con l'orchestra, eccetera. Hai sentito che era i Teoria Vasà? I Teoria Vasà, no, non c'è niente. Ma io non è che dissi, me ne vado, no, io dissi, io canto questo, non sono preparato per cantare i Teoria Vasà. Mi dispiace, dico Mike, e io me ne andai. Allora il pubblico, insomma, è successe la fine del mondo perché Giacomo, e fui costretto a ritornare e con Mike che molto simpaticamente, devo dire la verità, insomma, non se la prese, diceva bene Giacomo, il pubblico ti vuole e qui non ci ho capito più niente di questa situazione, comunque canta la canzone e io cantai Basta amore per campare e tutto finì. Poi ci stringemmo la mano con Mike, lui capì la situazione e siamo rimasti molto amici. Beh, bello, devo dire che comunque mi aveva molto colpito quando ho guardato questa cosa. Mi aveva molto divertito, conoscendo il tuo carattere. Allora, nel senso che lui è un carattere passionale, è il vero napoletano, non a caso adesso ci canterà una canzone che si chiama Torna Maggio. Senti, avvicinati al maestro Righello nel frattempo. Io racconto cos'è Torna Maggio. Torna Maggio è una bellissima una canzone straordinaria del 1900 che venne fatta da Di Capo e da Vincenzo Russo. Allora, dovete sapere che noi parliamo di... Tra le altre cose, tra le teorie Vasari di cui parlasti prima, per esempio anche Torna Maggio. Giacomo Rondinella. Rosa capelli rosa
rosa torna maggio. Senti da dure che sti giura bella, senti da come canta un'auciella, ma vuoi dormire ancora e che coraggio. Aprite sta finestra in bella fata, che l'aria già si è fatta imbalsamata. Ma vuoi dormire ancora, io con coraggio. Rosa che belli, rosa, torna maggio. Rosa che belli, rosa e buio dormita, ma non mi sceta stu profumo rosa. È primavera, non sentite voce, ma voi ancora mietta nadanita. Bocca rosa come una viola, a primavera via sui tuoi sola. Ma che sta voce buia non ha sentita, rosa che belli, rosa e voi dormite. Rosa che belli, rosa torna Giacomo Rondinella.